Rivivendo l'ultima partita dell'anno scorso che ci ha tenuto fuori dai playoff è un rimpianto. Palla ovviamente a Logan, si alza da tre, Logan! Tripla mostruosa che può valere un pezzo di salvezza. Avremmo potuto e avremmo secondo me dovuto anche vincere quella partita lì. La partita si può vincere o perdere, ma perdere in quel modo lì è un rimpianto. Ancora una decina di secondi, si alza da due Della Valle, Ferro, poi fuori, poi Thompson che la va a prendere e Logan che si vola dall'altra parte verso il canestro, verso altri 2 punti, più 4 della Givova Scappati, finale incredibile! Il tempo scorre veloce e la nuova squadra, che sulla carta si dice essere la più forte mai avuta a Brescia, è pronta a cominciare la nuova stagione. Brescia è una seconda casa, sono arrivato qua nel 2016, quindi nel primo anno di Serie A come assistente di Diana. Ho fatto 3 anni, poi me ne sono andato per 2 stagioni all'estero, ma la mia famiglia è sempre stata qua. A Brescia si vive benissimo, la gente è veramente molto, molto calorosa nonostante loro non pensino di esserlo. Tante volte quando mi sentono parlare o dicono ma che cosa ci fate qua e perché siete venuti qua? Invece stiamo veramente bene. Brescia è la mia città, Brescia è casa con la C maiuscola, ovviamente il posto dove torno sempre che posso, è veramente il posto dove mi piace andare anche solo per girare col naso per aria, ricordare località, persone, momenti, quindi senz'altro un posto unico per me. Secondo me una persona deve lasciare un ricordo, non solo un trofeo, cioè deve lasciare il segno. Se tu passi e la gente non si ricorda che sei passato, forse non hai lavorato al meglio di quello che potevi fare, ma se tu lasci un segno è quello, penso, per il quale viviamo. Io sono nato nell'82, Sales credo allenasse qua in quegli anni, quando io ancora non pensavo nemmeno di giocarci a pallacanestro. E io incontro persone che mi parlano della Pintinox e di Sales. Pensare che fra 20 anni qualcuno possa parlare di Amedeo Della Valle, di John Petruccelli, di Kenny Gabriel, di Cobbins e anche di Magro fa enormemente piacere, perché ti lega ancora di più al posto dove sei. Riccardo aveva una concezione etica molto forte, un concetto del rispetto per le persone, per i colleghi, veramente che mi ha marcato. Mi ricordo soprattutto le mattine in sede, quando ero l'unico che era accanto a lui, perché l'altro assistente insegnava e allora erano veramente altri tempi, ed ero assieme a lui nell'ufficio, scappando dallo studio legale di mio cugino nel quale studiavo giurisprudenza, e poter stare con Riccardo, imparare, qualche volta prendermi anche delle belle lavate di capo. Molti dei giocatori che giocavano allora, che avevano magari 7, 8, massimo 10 anni più di me, sono anche diventati amici, come il caso per esempio di Fabio Fossati. Per me Brescia è stato come, dopo, permettimi, il purgatorio della Serie B, è stato ritornare in A2, no? E in questo contesto è stata una cosa grandiosa, perché era una città che stava cominciando a vivere di basket. Sono Fabio Fossati, sono stato giocatore di Brescia dal 78 all'82 e poi ho allenato questa squadra dall'84 all'87. Stranamente a Brescia, come invece è successo da molte altre parti d'Italia, la presenza di una base americana, quella di Ghedi, la presenza dei militari americani dopo la Seconda Guerra Mondiale non ha gettato il seme della pallacanestro, per cui non c'è
una vera cultura di pallacanestro finché non arriviamo agli anni 70. Dagli anni 70 agli anni 80 sostanzialmente Brescia gioca 20 stagioni consecutive tra la 1 e la 2. All'epoca erano accorpate, la 2 poi giocava anche i playoff con la 1. Jacopo Bianchi, giornalista sportivo, seguo la Pallacanestro Brescia dal 2009, lo faccio per il giornale di Brescia, lo faccio per la televisione, Teletutto, e lo faccio anche con le radiocronache in diretta di ogni partita su Radio Brescia 7. Presenti ai posti di combattimento per la partita di questa sera, sarò da solo a raccontarvi quella che la squadra ha cominciato a giocare al Palais B, che è esattamente dove ci troviamo oggi, teneva però 3.500-3.600 spettatori, all'epoca era soprannominato per la particolarità del soffitto il piccolo Garden, o il Garden italiano per la forma a ciambella che richiama quella del Madison Square Garden di New York, e lì allora sono arrivate le prime stagioni vere, sono arrivati i primi grandi personaggi. C'erano due squadre nella massima divisione, il Basket Brescia, allora Pinti Inox, la Pallacanestro Brescia, storicamente Peio nella femminile, e tante squadre sia nella città che nella provincia, una provincia molto grande, sia verso la pianura che verso i laghi, che verso la collina, la mezza montagna, insomma c'era una bella diffusione del basket. La pallacanestro all'epoca era qualcosa di interessante per la città, era abitudine finire la partita di calcio per gli spettatori e venire al basket subito dopo, c'era l'AB caldo con le tribune in metallo dove si accendeva il tifo velocemente ed era un bel momento di pallacanestro. Sono Luca Vicinelli, io ho giocato a Brescia dal 1985 al 1990, primo anno sponsor da Silverstone e poi diventato Ocean. Mi ricordo 6.000 persone da Brescia per vedere quella partita. 6.000 sono tante. Eravamo tantissimi, una cinquantina di pullman, eravamo tanti. Eravamo speranzosi perché quell'anno quella squadra era fortissima. Billy non avrebbe mai vinto se non avesse avuto l'aiuto degli arbitri, parliamoci chiaro. È stata un'amarezza perché pensavamo proprio di vincerla, però io penso che una trasferta con così tante persone non si era mai vista. Mi chiamo Daniela Patelli, seguo il Basket Brescia da più di 40 anni e per tutti i tifosi della curva io sono la zia Dani. Se avessimo battuto la Billy, che quell'anno lì poi ha vinto sia campionato che Coppa, credo, potevamo arrivare a un buon punto, insomma. La cosa sensazionale era che una squadra di A2 è arrivato lì a tanto così da poter vincere il campionato, ecco. Sono Giordano Marusic, nell'ambiente del basket conosciuto come Udo, e ho giocato a Brescia dal 1976 al 1985 con le varie denominazioni della squadra da Pinti Inox, Cidneo, Silverstone e Simmental. Stan Pietkiewicz era un playmaker alla Bob Cousy, forse il giocatore che è rimasto di più nella memoria dei giocatori e dei tifosi e degli allenatori che hanno seguito la pallacanestro in quegli anni. Fu un ambolico col pallone in mano, americano bianco con grandissimo ball handling, che venne a giocare a Brescia, e la leggenda narra che tutti i sabato pomeriggio Pietkiewicz andava in centro, pallone da una parte, moglie dall'altra, e palleggiava e si fermava a firmare gli autografi e a fare le foto con i tifosi in giro per la città senza smettere di palleggiare. Charlie Everton, protagonista prima con Varese, venne a giocare una stagione incredibile dal punto di vista statistico e maledetta perché Brescia retrocesse poi alla fine della stagione uno spareggio a Bologna. Venne a giocare a Brescia e fece vedere oggettivamente una pallacanestro che a Brescia non si era mai vista. Charlie Everton era veramente un giocatore speciale, fu probabilmente il primo che posso associare alla parola di idolo. Il giocatore per Brescia simbolo è Marco Solfrini, senza alcun dubbio soprannominato il Dottor J italiano, ma perché giocava quel tipo di pallacanestro, teneva la palla come un'arancia. Ogni allenamento finiva con lui che lanciava la palla da metà campo segnando, ma tirava da sotto. Cose che avevi visto solo nei filmati di Dottor J, e penso che sia stato un grande errore che questo palazzetto si chiami Palla Leonessa e non si chiami Palla Marco Solfrini.
La squadra che io ricordo con grande affetto, perché poi sono tutti amici, è la Cinneo 82-83, cioè quella dei Pino Silvano Motta, Costa, Solfrini, Marusic, Aberneti, Piecchievich, Oscar Pedrotti, Marco Pedrotti, cioè quello era un basket stellare per me. Io sono 86, mi approccio a metà degli anni 90, Brescia era già in declino totale, sarebbe poi scomparsa nel 1996, per cui noi per andare a vedere pallacanestro del massimo livello a Brescia bisognava andare al Palafiera di Montichiari a vedere la squadra di Montichiari giocare in B d'eccellenza o a Lumezzane a vedere se Lumezzane giocare. Questa è stata la pallacanestro che abbiamo visto finché Bonetti e Bragaglio non hanno deciso di rimettere in piedi questo giochino che ora è diventato una squadra di un certo livello per la Serie A. Matteo Bonetti, ammalato grave di pallacanestro, fin dalla tenera età di 5 anni ero già in una palestra a fare il mini basket con uno dei grandi del mini basket mondiale, che è Maurizio Mondoni a Cremona, palestra Monteverdi, oratorio Cristo Re, Villaggio Po. E da lì è partita questa malattia meravigliosa, contagiosa, che ho portato a tutta la mia famiglia, in particolare a mia moglie. Io la passione per la pallacanestro proprio non ce l'avevo minimamente, conoscevo questo sport, ogni tanto lo guardavo, ma i miei interessi erano assolutamente altri. Poi ho detto, o sposo anch'io la pallacanestro oppure cioè Matteo va per la strada e io ne vado per un'altra. Cosa succede? Che praticamente io ho in mano il titolo sportivo della Dilettanti di Cremona, basket manca da 13 anni e la Serie A da 28, per cui veniamo contattati io, Ario e Graziella dall'allora sindaco di Brescia Adriano Paroli. Ci chiamò e disse: so che avete in mano il titolo sportivo, portatelo a Brescia, vi aiuterò io, eccetera. È stato un momento complesso perché quando tu metti al mondo un qualche cosa che tu l'hai cresciuto, l'hai costruito, l'hai seguito a 360 gradi in tutte le sue forme, in tutte le sue sfaccettature, è come quando metti al mondo un figlio che poi devi avere la capacità di lasciarlo andare. Discrepanza di 5 secondi, Vitali se la sente dalla punta, errore, Mazzola, tap out di Landry, la salva Moss, la prende Washington, 5 secondi, Washington, Vujacic! Torino supera problemi, difficoltà e tormenti interni, conquistando a Firenze la sua prima indimenticabile Coppa Italia. L'abbiamo patita molto e l'anno scorso, quando con Graziella stavamo viaggiando per Torino, ci siamo detti: ma siamo arrivati a questa Coppa Italia da ottavi, partiamo da underdog, forse la città di Torino qualcosa ci deve ridare indietro. Hackett attacca l'area pitturata, perde palla, la recupera Kenny Gabriel, l'incredibile diventa realtà. Brescia arrivata a questa Final 8 sull'onda di 6 sconfitte consecutive, vince la prima Coppa Italia della sua storia da numero 8 del tabellone, dopo aver sconfitto Milano nei quarti, dopo aver battuto Pesaro in semifinale, fa un altro colpaccio pazzesco, batte Bologna nella finalissima ed è la Germania Brescia che per la prima volta nella sua storia solleva la Coppa Italia. Come Matteo Bonetti nella parte di tifoso della squadra il sogno è molto alto, sono convinto che questa qui sia una squadra molto forte, molto competitiva. È una squadra che può dare molte soddisfazioni. La città di Brescia si merita una squadra ad alto livello come è arrivata la Germania in questo momento. Yes sir! Yes sir! Stay together, stay together, stay together, it's your game. We will make mistake, we will suck in some moment. Play together, keep playing together, guys. It's just a basketball game, but it's in front of our arena, it's in front of our fans. Fire up the crowd,
Enjoy the fucking game and dream big, guys. Let's go! Dream big! Inizia il viaggio della stagione 23-24 per Brescia e Tortona. Il sogno di provare a vincere la Supercoppa passa ovviamente da riuscire ad accedere alla finalissima che si giocherà contro la Virtus Bologna. Bel gioco a due tra Della Valle e Milo Milan per sbloccare la partita. Secondo me questa squadra ha tutte le potenzialità per poter arrivare lì, perché è una squadra compatta, è una squadra dove per esempio rispetto al passato c'è una chiarezza nella definizione dei ruoli. Messenburg attacca Baldasso, esiziale conclusione di CJ Messenburg. Ha un grande allenatore, un allenatore che conosce il basket. È solo una partita, però era una partita pericolosa contro un'ottima squadra. Sono felice della prestazione che i miei sono riusciti a fare alternandosi come protagonisti all'interno della partita e ora cerchiamo di riposarci quello che sarà necessario per giocare la finale domani sempre davanti al nostro pubblico. Great job. One down, one to play. And tomorrow we play the game that we are preparing from August 10. And you deserve to play that game. Great job. Let's go, baby. Let's go. Dream big! Hey guys, we have Saman here with the ball. White team here and blue team on the other side. Se tu sei Milano-Bologna, la gente parla di te quando perdi, perché quando vinci sei Milano e Bologna. Cioè la gente si aspetta che tu vinca. Vincere a Brescia è completamente diverso. Vincere in una città dove non è scontato che tu vinca ti manda nella gloria di quella città. E questa è una cosa della quale io ho parlato anche con la mia squadra rispetto alle opportunità. Ho detto, vi sentite la possibilità di competere? Perché vincere qui vale 5 scudetti, sarebbe il sigillo di tutto quello che abbiamo provato a costruire. Sette mesi dopo la finale di Coppa Italia sono ancora Bologna e Brescia a giocarsi in soli 40 minuti un trofeo, questa volta il primo della stagione 23-24. Ancora Cordinie e lui il padrone assoluto del campo in questo primo quarto. 7 Cordinie, 0 Germani Brescia. Spazio, si alza per la tripla e la segna, 20-6 Virtus. Della Valle finta il tiro, poi se lo prende Amedeo Della Valle. Ancora Bellinelli con 3 secondi, tira cadendo indietro con il corpo completamente sbilanciato, ancora solo retina. Luke dice Ghelia per Miki, schiacciata a 2 mani. Dominio totale Segafredo. Ma intanto immagazziniamo le belle sensazioni di questa serata e di questo weekend. Vi faccio il tifo per lui. Ha un'ottima squadra e come al suo solito la sta preparando molto bene per la stagione. Non mi sorprenderebbe rivederlo tra le protagoniste. Everybody stand up. Stand up. Stand up. Head up. Head up. Head up and stand up. It's a long journey. This is a team we want to trust. Those are the players we want to bet on. They were better than us. Stay together. Build together, because this is a team that want to shine, okay? Everybody, let's go. Let's go. Hey, together at 3. 1, 2, 3. Together!